Presentato ieri allo Sport Village della famiglia Bellavia la nuova stagione concertistica estiva, il Festival del Mito, diversi gli appuntamenti in programma, a cominciare dal 1 agosto con Nino D'Angelo, l'11 agosto Brunori SAS, Fabi Fibra il 20 agosto, il 24 agosto Umberto Tozzi, il 26 Antonello Venditti e per terminare il 29 agosto con Fiorella Mannoia. La struttura equipaggiata per offrire tanti servizi come i bus navetta che partono da più parti della città di Agrigento e Favara, ampi parcheggi, presidio sanitario, un nuovo palco all'aperto, fatto in modo da accogliere il pubblico che assisterà a concerti con tribune anche a sedere. Già i primi risultati delle prevendite sono positive. Per Nino D'Angelo si è superata la prima che si terrà a Messina, per la Mannoia un aumento rispetto a quelli che si stanno registrando a Taormina. Una struttura, quella dello Sport Village, che cresce anno dopo anno grazie anche al pubblico che con fedeltà segue le iniziative musicali che durante l'anno si svolgono. Lo Sport Village non è solo musica ma anche sport, tennis, padel, campetti di calcio e un'ampia piscina. Sì, quest'anno appunto stiamo confermando esattamente quello che abbiamo fatto negli ultimi anni, soprattutto dal 2022-23, poi l'anno scorso, e comunque in una nuova sede, già sperimentata l'anno scorso, e quest'anno mi auguro che la presenza di artisti di un certo calibro, che già siamo qua proprio perché Antonello Venditti, su espressa volontà sua, ha chiesto di ritornare nuovamente allo Sport Village, che era arrivato nel 2019. E quindi abbiamo voluto sperimentare questa nuova location proprio in occasione della 20ª edizione e con il tema solito degli artisti di musica popolare prettamente italiana che riempiono le scene da 40 anni, tipo Venditti, e noi appunto da 20 anni che lo seguiamo, da 20 anni che lo possiamo ripetere per altri 20, perché sono artisti che non smettiamo mai forse di ascoltarli, ci lasciano sempre delle emozioni. Quindi noi siamo a 20, ma ritengo di poterne anche ripetere augurarci altri 20, perché gli artisti sinceramente più invecchiano, e sono come il vino forse Rossi, più invecchiano e più vengono cercati. Cioè non è che noi l'abbiamo fatto qualche anno fa e quest'anno stiamo rivendendo gli stessi biglietti. Non è che non si vendono, vuol dire che c'è una richiesta, c'è un pubblico che desidera, come noi, tante persone vogliono partecipare, noi siamo belli lieti di offrire un prodotto che piace. Il nostro obiettivo sin da subito è poter dare la possibilità a tutti di godere di una serata di spettacolo, una serata di musica. Le prevendite vanno bene, seguono un trend nazionale che comunque è diverso rispetto agli anni post-Covid, però in linea d'aria andiamo bene, seguiamo in maniera diciamo retta la nostra via verso i nostri obiettivi, quindi siamo soddisfatti. E tra l'altro inizieremo fra 10 giorni, abbiamo il debutto con Nino D'Angelo, già abbiamo grandi numeri, siamo circa sui 2000 e passa biglietti, quindi abbiamo un inizio col botto letteralmente, quindi siamo contenti di questo, siamo contenti di continuare a offrire alla città un momento che poi è un momento, diciamo, in quell'istante, un momento che poi ti porti nei giorni a seguire, ti porti la notte quando vai a dormire, ti porti nel telefonino, oggi te lo porti e te lo rivedi quando ti pare, magari quella canzone che ti piace, che registri e riascolti quando ti pare, che è diverso dall'ascoltarla su Spotify, su una qualsiasi piattaforma, quindi regaliamo un momento vero. E poi io vorrei soffermarmi anche sul fatto della location, avere una struttura propria è molto importante. È importantissimo perché ci dà il vantaggio di poter pianificare, che è la parte, diciamo, essenziale, centrale di questo lavoro. Noi vi lancio un piccolo spoiler: in settimana annunceremo già qualche artista per l'inverno, perché poi abbiamo creato questo circuito bello per cui estate, inverno, siamo e riusciamo ad essere operativi tutto l'anno con queste condizioni, quindi abbiamo attivato il Palaforum quest'inverno e lo riproporremo per la stagione invernale 25-26, quindi siamo attivi operativi, stiamo già lavorando su artisti per il 2026, una situazione che ci dà la possibilità di poter
di poter pianificare con tempo e in tempo tutto, senza poi ritrovarci a correre o a inseguire, perché poi Agrigento purtroppo ancora oggi parte indietro rispetto agli altri poli della Sicilia, rispetto a Palermo, rispetto a Catania. Anche noi banalmente quest'anno siamo usciti dopo rispetto alle date di Catania e di Palermo. Molto pubblico purtroppo, per mio dispiacere, l'abbiamo perso perché hanno acquistato i biglietti sulle altre location. Ecco, questo non vogliamo che si ripeta, vogliamo creare una situazione per cui oggi posso dare la possibilità ad un cittadino di Agrigento e provincia di non dover dire: devo mettermi in macchina, devo andare fuori, devo dormire fuori, perché poi conoscete le strade della logistica meglio di me, e quindi trovare un momento, come dicevo prima, bello, che diventi poi tutto un contorno pesante. Quindi l'obiettivo nostro è questo, il piccolo servizio che alla fine sembra piccolo ma poi è molto grande.